Spongebob E non sto parlando di te Strano in modo diverso Plankton! È tutta opera tua, vero? Sì Sì, sono io l'artefice di tutto Ammirate il duplicato trono Ho registrato il nome, quindi non azzardatevi a copiarlo Posso utilizzarlo per creare una versione robotica di chiunque Volevo servirmene per creare un esercito di robot leali Che avrebbero eseguito ogni singolo mio ordine Però fanno quello che vogliono Io... ho scordato di attivare il pulsante e obbedire a Plankton Ma ora che sono qui posso sistemare tutto Che succede adesso? Non sta funzionando! Sì, che sta funzionando Obbediscono a me, infatti Sapevo che non avrei dovuto fare una coppia di me stesso, però sono così carino Hai ostacolato i miei piani per l'ultima volta Spongebob, ti presento Spongebob Ciao! È un vero piacere Lascia che ti presenti i miei amici Patrick e Sandy Taci! Preparati, la tua fine è imminente! Sembra che Spongebob abbia un'occasione Vai così! Sembra che Spongebob abbia un'occasione Salutate il mio piccolo amico bolla Fagli vedere chi sei Spongebob E il robot va K.O. Sembra che Spongebob abbia un'occasione Vai così! Sembra che Spongebob abbia un'occasione Fagli vedere chi sei Spongebob Sembra che Spongebob abbia un'occasione Fagli vedere chi sei Spongebob Il robot va K.O. Sembra che Spongebob abbia un'occasione Largo! Fagli vedere chi sei Spongebob Sembra che Spongebob abbia un'occasione Bella mossa di Spongebob L'incontro si conclude Sembra che Spongebob abbia un'occasione Vai così! Sembra che Spongebob abbia un'occasione Fagli vedere chi sei Spongebob No! Voi sciocchi avete distrutto la mia splendida moglie Dovevamo sposarci la prossima settimana Ha detto sposarsi Ti riparo io, baby Oh! Mi rimpicciolisco! No, Patrick È il robot che si sta ingrandendo Spongebob è volato nella tua testa Beh, vuol dire che lo seguirò nella mia testa Cioè, intendo nella versione robotica Che è come la mia Ma più grossa e più metallica Vuoi muovrati? Sta arrivando, Robo Plankton Sta diventando tutto troppo assurdo per me Ah, merda! L'ho capita A troppo vento Non posso prenderlo Stop! Ho l'impressione che non gli serve un amato. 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 Spongebob ti sei riuscito! A far cos'è? Come... tutti i miei piani! in fumo! è deciso! paci, stupido robot! a chi hai detto stupido? io sono andato! io sono andato al college serale brutta caffettiera megalomani! che devastano... che devastano... che devastano... che devastano Bikini Bottom! io sono andato! io sono andato! io sono andato!